L'altra Porca puttana Non tira dietro Hai dentro il digue? No L'ho bloccato dietro No si è staccato Ho perso il coso Cosa? Ho perso la trazione posteriore No Non devi digare dentro nella pozza Ho perso la trazione Non ce la faccio Non devi digare nella pozza Non posso digare Te l'ho sempre detto No ho perso la trazione Chi ha visto una trazione? Cercasi trazione Dove cazzo è? Scusate E' completamente bello Papi Papi Dai dai Meto